Allora mamma servo, ma già stendo la voce così, come stendo? Usare la gina? Usare la gina è un po' che andava. Vai, vai. Un, due, tre. Tieni come la ricetta, non ho capito solo faccio. Oggi il figlio lo sovino, sovino è passato. La sigaretta a bocca, la maverina a sacco, e se lo vanno passando in tutta la città. Oh, no, dai. Oh, serracina, oh, serracina, bello aiole, e belle facce, e belle core, tutte le femmine vanno a bocca. E la rossa da sede, curva sada scurre, se rubato nel cuore, serracina, non sei più tu. Oh, serracina, oh, serracina, bello aiole, e belle facce, e belle cose. E le core, tutte le femmine vanno a bocca, serracina, serracina. Ok, danno. Ok. Fai una dedica. Questa è tutti. E... E speriamo che venga tutto bello. Ok. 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 Ok.